Una banca del territorio! Una banca anche per i giovani! Una banca sana! Una banca per tutti! Una banca dove le persone sono di qui e i soldi rimangono qua, qui, qua, qui, qua, qui, qua, qui, qua! Andiamo a cercare la nostra banca! Andiamo ad esplorare nuovi mondi! Nuovi mondi! Ascena una via dietro! Ah, andiamo! Qui, qua, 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 qui, qua! E qua? Una banca vicina a tutti! Ma per davvero! Amarà! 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 Una banca!